A quattro mani Chinati con me su questo pavimento freddo di solitudine e raccogliamo insieme tutte le nostre pergamene sbiedite e intrise di pianto nello scorrere vuoto degli ultimi anni ritocchiamo a quattro mani ogni nostra parola scritta con penna d'argento diamole nuova vita vieni con me, ti prego in quella casa sul mare dove metteremo a tacere tutti i frastuoni i dogmi i rubidi consigli le bugie e le paure dove resteremo in silenzio l'una accanto all'altro a contemplare le isole in lontananza e a riascoltare quelle canzoni che vibravano forti e tese come i sentimenti componiamone ancora di nuove e di più belle abbracciamoci forte lasciamoci andare alle onde senza remare contro che non è troppo tardi per ridar vita e forza all'amore per ritrovarne quella delicata bellezza che abbiamo dimenticato lasciamolo nuovamente sbocciare come un fiore tardivo sopravvissuto a tutte le nostre ingiurie e se tu credi che io stia solo sognando e farne ticando nel sonno controlla chi di noi due ha gli occhi chiusi guarda tu e dimmi piano in un sussurro se l'alba è vicina o ancora indugia in lontananza grazie a tutti